E' stata una stronzata, ho fatto una cazzata, veramente te lo giuro, non volevo farti del male, te lo giuro. No, basta! Vai via! Adele, non mi toccare! Non mi toccare! Ti giuro, non ti spiace. No, basta. Mi hai fatto male ormai, ok? Ormai è tardi, vai, su, forza, vai! Aspetta. Fai la puttana e poi mi tocchi. Sei una gran puttana, ma lo sai? Vai in macchina a quello di succhi il cazzo e poi mi tocchi! Cazzo! Ti prego, aspetta. Vai in macchina con lui. Che cazzo è quella bocca che ho fatto con quella stessa bocca di merda a mi baci, ti permetti di baciarmi, ti permetti di baciarmi e di toccarmi! Perdona, non so come caderti scusa. No, nessun perdono, basta, adesso tu prendi le tue cose e te ne vai. No. Tu prendi le tue cose e te ne vai, Adele! No, non mi ne avanto. Non ne voglio le puttanele qui. Prego, la volta è quella, forza. Ti prego. No, basta. Parliamo un attimo. No, non parliamo, non c'è nulla da dire. Non ti voglio più nella mia vita, non voglio più vederti, non voglio più vedere la tua faccia, ma non voglio che mi tocchi, per favore. Esci. Ho detto esci adesso. Vattene. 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 Grazie.